Negli ultimi 20 anni del Novecento, le elite economiche delle società occidentali ribaltarono la storia. Riconquistarono più potere di quanto ne abbiano mai avuto, e facendo in modo che nessuno, fra la gente, se ne accorgesse davvero. Sulla spinta del libero mercato mondiale, il loro potere esplose, mentre gli stati, le democrazie e i cittadini venivano privati lentamente della loro sovranità. Il loro sistema però ha un difetto. Divora tutto quello che può e alla fine finisce per divorare anche se stesso. Dopo il crack finanziario del 2007 che ha investito il mondo, le banche di investimento responsabili vengono dichiarate troppo grosse per fallire. Ma gli enormi buchi da loro causati vengono coperti ovunque con soldi di Stato. Sia negli Stati Uniti che in Europa, le grandi banche ormai prossime al fallimento vengono tutte salvate. Negli Stati Uniti alcuni dei grandi manager furono chiamati a rispondere, ma sul banco degli imputati questa volta non c'erano solo degli uomini. The question I have for you is, you had an ideology, you had a belief that that free, competitive, and this is your statement, I do have an ideology. My judgment is that free, competitive markets are by far the unrivaled way to organize economies. We've tried regulation, none meaningfully worked. That was your quote. You had the authority to prevent irresponsible lending practices that led to the subprime mortgage crisis. You were advised to do so by many others. And now our whole economy is paying its price. Do you feel that your ideology pushed you to make decisions that you wish you had not made? Well, remember that what an ideology is a conceptual framework with the way people deal with reality. Everyone has one. You have to exist, you need an ideology. The question is whether it is accurate or not. And what I'm saying to you is, yes, I found a flaw. I don't know how significant or permanent it is, but I've been very distressed by that fact. But if I may I just finish an answer to the question previously? You found a flaw in the reality. A flaw in the model that I perceived is the critical functioning structure that defines how the world works, so to speak. In other words, you found that your view of the world, your ideology was not right. It was not working. Precisely. No, that's precisely the reason I was shocked, because I had been going for 40 years or more with very considerable evidence that it was working exceptionally well. Nonostante l'ammissione di colpa, l'imputato è tornato in libertà. D'altronde le idee non si possono imprigionare. Il neoliberismo è praticamente è la teoria politica basata sull'affermazione che nasce dall'affermazione della rivoluzione industriale, quindi l'affermazione della società capitalista.
che trova un sistema di descrivere se stessa, cioè la nuova classe borghese capitalista trova un sistema di descrivere se stessa, le sue dinamiche, e ovviamente lo fa in termini positivi, cioè in termini di legittimazione dell'assetto sociale in cui loro si trovano a prevalere, e cercano di dargli un fondamento razionale. È una tesi che può essere fatta risalire alla famigerata teorema della mano invisibile di Adam Smith della fine del Settecento. È stata poi successivamente rielaborata in tanti modi. L'idea di fondo, diciamo, del neoliberismo è che di fatto l'azione individuale, egoistica di ciascun individuo, di ciascuna impresa, consente, per una sorta di eterogenesi dei fini, di condurre poi al benessere collettivo. In un certo senso l'egoismo individuale porta in realtà al benessere collettivo. Il liberismo ritiene, con Darwin, il darwinismo, appunto questo tipo di filosofia, che alla fine debbano sopravvivere i migliori, i più forti, e confonde ovviamente i più forti con i migliori. In una società complessa e strutturata in classi è ovvio che i più forti siano i più ricchi, i più attrezzati, e conseguentemente vogliono definirsi migliori e perpetuarsi. Questo è il punto debole del liberismo, il quale infatti si affanna a sostenere la mobilità sociale, a premiare il merito e quant'altro. È una tesi che in realtà ha servito interessi dominanti, tutti coloro i quali possono esercitare poi un potere nella loro azione sul mercato, evidentemente si sentono tutelati da questa visione delle cose, perché appunto possono operare liberamente. Non è un caso che la dottrina detta anche del laissez-faire in realtà dovrebbe essere reinterpretata come dottrina del nous laissez-faire, cioè lasciateci fare. C'è solo un grosso ostacolo al liberismo: la democrazia. Nel 1975 un'istituzione internazionale chiamata Commissione Trilaterale pubblica un volume scritto da 3 autori diversi, intitolato La crisi della democrazia. L'introduzione dell'edizione italiana è firmata da Giovanni Agnelli, che apre descrivendo cosa sia la Commissione Trilaterale, di cui era membro. La Commissione Trilaterale è un gruppo di privati cittadini che si riuniscono per studiare e proporre soluzioni equilibrate a problemi di scottante attualità internazionale e di comune interesse. I 3 autori, ciascuno per la sua area di appartenenza, descrivono nei dettagli quali sono gli ostacoli nel far convivere il neoliberismo con la democrazia. Le conclusioni dello statunitense Samuel Huntington furono queste. Alcuni dei problemi di governo degli Stati Uniti scaturiscono oggi da un eccesso di democrazia. Ciò che occorre alla democrazia, invece, è un grado maggiore di moderazione. La democrazia non è che una delle fonti dell'autorità. In molte situazioni, chi è più bravo, più esperto o più anziano nella gerarchia può avere la precedenza sul processo democratico. Servita indubbiamente, cioè ha dato una scientificità, no, all'attività industriale, all'attività microeconomica. Sul piano macroeconomico invece è più puramente politica, è una teorizzazione del come e perché loro si trovano a detenere i principi della giustizia sociale. La giustizia sociale è quella che loro riescono a imporre con il loro potere economico. Ecco, però mentre soggetti dotati di potere trovano evidentemente dei vantaggi da questa ideologia pervasiva, dominante, nei fatti, dal punto di vista poi dell'efficienza complessiva del sistema, noi ci troviamo di fronte a una serie di fallimenti. Il liberismo negli anni 30 entra in crisi, con la crisi del 29 in maniera smaccata, palese, con incrementi della disoccupazione colossali e senza nessuna capacità del sistema spontaneamente di uscire da quella crisi. Il neoliberismo oggi entra in crisi perché la crisi del 2008, la cosiddetta grande recessione, come l'ha definita il Fondo Monetario Internazionale, non sembra, possa risolversi da sola grazie alle forze del mercato, e ancora una volta ci troviamo di fronte, ad una serie di testimonianze, di prove del fatto che evidentemente
Questa dottrina, che viene spesso considerata scientifica, viene considerata inoppugnabile e alla quale fini cervelli si dedicano per poterla, difendere e sostenere, in realtà questa dottrina non trova riscontro nei fatti. La data simbolica della nascita dell'economia moderna è il 1776, quando Adam Smith pubblica la sua opera più importante, Indagine sulla natura e le cause della ricchezza delle nazioni. Grazie a quest'opera, Smith viene considerato il padre fondatore del liberismo, ma in realtà è stato solo usato a pretesto. Egli non scrisse mai che il mercato fosse sufficiente a soddisfare tutti i bisogni dell'individuo, tanto da ritenere fondamentale un'istruzione statale, libera e gratuita. Inoltre, lo Stato di Smith era quello composto dalle oligarchie del tempo, dall'aristocrazia. Non si riferiva certamente a uno Stato democratico. Lo stesso anno della pubblicazione di Smith finisce la Rivoluzione americana e 13 anni dopo, nel cuore dell'Europa, scoppia la Rivoluzione francese. I principi liberali espressi dalla Costituzione francese e americana e le idee suggestive di Smith sulla spinta della rivoluzione industriale fecero nascere il capitalismo moderno, che conosciamo noi oggi. Il potere della borghesia esplose, ma allo stesso tempo il capitalismo produsse una nuova classe di oppressi. Nell'Ottocento lo sfruttamento del lavoro era altissimo e le condizioni di vita dei lavoratori ai limiti della sopravvivenza. Fu per questo che, a metà Ottocento, un nuovo movimento intellettuale si poneva di sovvertire le regole. Studiando la storia delle società e il loro sviluppo nella recente era capitalistica, Karl Marx, fino ad allora un filosofo, elaborò una profonda analisi che cambiò per sempre la visione dell'economia. Egli profetizzò che i lavoratori, se coscienti e organizzati, avrebbero potuto superare il capitalismo, un sistema che, come da lui teorizzato, produce sfruttamento ed è soggetto a crisi cicliche, condannato ad un unico destino: implodere su se stesso. Mentre le idee di Marx stavano infiammando masse di lavoratori in tutta Europa, 3 economisti, riprendendo il principio della mano invisibile di Smith, inventano una nuova teoria. Si chiama equilibrio generale e afferma che l'intero mercato, se non subisce interferenze da parte degli stati, si autoregola generando benessere per l'intera collettività. Questa nuova corrente economica verrà elaborata in seguito da altri economisti e prenderà il nome di neoclassicismo, la base del moderno neoliberismo. La borghesia di inizio Novecento e soprattutto i grandi banchieri e industriali capiscono che i principi dell'economia neoclassica servono alla perfezione i loro interessi. I governi di inizio secolo erano poco più che comitati per i loro affari e le scelte di politica economica in tutto l'Occidente si mossero quindi in direzione del lasciateci fare. Il capitalismo corre così veloce che gli scambi commerciali diventano mondiali, così come gli interessi dell'elite, così come le guerre. Mentre più di 10 milioni di lavoratori, diventati soldati, muoiono nelle trincee, in Russia le masse di operai e contadini, guidate da Lenin, danno vita alla rivoluzione d'ottobre. Il più grande stato del mondo abbandonava il capitalismo. Sulle idee di Marx, Lenin costruì un nuovo tipo di Stato, un nuovo modello sociale senza proprietà privata, senza economia di mercato e libera impresa, che avrebbe garantito che il lavoro non fosse più sfruttato e che lo Stato non fosse più un mezzo in mano alle sole elite. Il marxismo-leninismo presto diventerà stalinismo e alle vecchie elite se ne sostituiranno delle nuove, ma di fatto da quel momento la Russia si ritira dai giochi. In Occidente, invece, i giochi rimangono aperti. Il capitalismo corre veloce, imbrigliato saldamente alle redini del liberismo.
gli squilibri sociali e la povertà aumentano sempre più. Tanti sono costretti ad abbandonare la propria terra. Chi rimane, invece, sarà costretto ad obbedire a nuove ideologie. Ma se il liberismo in Europa produce dittature e guerre, negli Stati Uniti, invece, continua a correre libero. Il mercato, in special modo quello finanziario, non ha limitazioni di alcun tipo. Le azioni e i titoli di borsa crescono sempre di più, andando a gonfiare una bolla che sembra non finire mai. Fino a quando, un giovedì di fine ottobre 1929, nel palazzo della borsa di Wall Street, si presentò il fantasma di Marx e della sua vecchia profezia. Quel giorno fu la prima volta in cui il capitalismo crollò su se stesso. Per il neoliberismo si intende, cioè il neoliberismo è una dottrina economica che è nata in reazione all'economia sociale per l'interesse pubblico che esplose con Marx attraverso tutto il periodo dei pensatori classici, cosiddetti classici, ha avuto un rilancio importantissimo dopo la prima guerra mondiale con pensatori come John Robinson e ovviamente John Maynard Keynes, ma non posso non ricordare Michał Kalecki, che nessuno ricorda, un polacco, un genio dell'economia. Questi uomini e queste donne hanno creato l'economia sociale, quella del cosiddetto welfare, il beverage in Inghilterra, cioè hanno creato un'idea economica che ci portava dall'Ottocento di Dickens, cioè dello sfruttamento dei poveracci, dei bambini che lavoravano nelle miniere, all'idea che una società e uno Stato doveva usare la propria moneta per l'interesse pubblico, garantendo diritti. È una tesi che prende le mosse da quella che è, diciamo, la dottrina degli economisti cosiddetti critici, primo su tutti John Maynard Keynes. Keynes, quando scriveva, e scriveva nel tempo della Grande Depressione degli anni 30, ebbene sosteneva che evidentemente senza un intervento delle autorità di politica economica una economia capitalistica non è in grado spontaneamente di raggiungere la piena occupazione. E in questo senso, e secondo questa visione, è necessario che l'intervento delle autorità politiche, del governo, come della banca centrale, debba essere coordinato proprio al fine di creare quella domanda complessiva di beni e servizi che consenta di far crescere la produzione di merci e quindi l'occupazione dei lavoratori in misura sufficiente per poter creare appunto piena occupazione. So often in the past 10 years I have had to prophesy evil, but now a great weight is lifted from us, a great tension relieved. Nel 1933 il presidente Roosevelt attua un piano per portare gli Stati Uniti fuori dalla Grande Depressione, basato principalmente sul modello keynesiano. Prese il nome di New Deal. Il primo provvedimento del New Deal è l'emanazione della legge Glass-Steagall, che prevede la separazione delle banche commerciali dalle banche di investimento. Successivamente vengono creati decine di programmi statali per la creazione di posti di lavoro. Many thousands of such jobs as these dot the map of the United States, giving work and hope to people who can't find jobs, impetus to retail trade and heavy industry, and permanent improvements to a host of communities for the years to come. I milioni di disoccupati che entrano in quei piani statali lavorano alla costruzione di grandi opere pubbliche, come strade, dighe, scuole, edilizia pubblica e servizi alla cittadinanza. La disoccupazione viene subito dimezzata e diminuiscono morti infantili, suicidi, crimini e malattie e, contemporaneamente, opere di pubblica utilità vengono costruite in ogni parte degli Stati Uniti. Il New Deal cambia radicalmente il ruolo dello Stato nell'economia.
Il potere pubblico non è più un semplice spettatore, al contrario, diventa il regolatore del sistema. Il governo Roosevelt, inoltre, è il primo nella storia degli Stati Uniti a stringere un rapporto di collaborazione con i sindacati, coinvolgendoli nei provvedimenti. Gli Stati Uniti si risollevano dalla Grande Depressione grazie alle politiche sociali di Roosevelt. In Europa, invece, i nazionalismi diventano sempre più aggressivi. Mentre la guerra causa decine di milioni di morti tra soldati e civili, nel 1944 ci fu un'importante conferenza nella località di Bretton Woods, negli Stati Uniti, in cui i futuri vincitori si accordarono sulle relazioni commerciali da tenere una volta terminato il conflitto. A Bretton Woods, Keynes propose un modello volto alla protezione delle economie, che applicasse un criterio di solidarietà fra stati, ma la sua proposta non venne accettata. Fu scelta invece quella di Henry Dexter White, che portò all'istituzione del Fondo Monetario Internazionale e della Banca Mondiale, organismi economici che potessero prestare denaro ai paesi aderenti, ma che pochi decenni più tardi si trasformeranno in potenti armi nelle mani dell'elite. La Seconda Guerra Mondiale finisce. Gli Stati Uniti e l'Unione Sovietica sono i grandi vincitori. La Germania, occupata dagli eserciti alleati, viene divisa e con lei si divide il mondo intero. Nel 1945 l'Europa è ridotta in macerie. Le città sono devastate dai bombardamenti e la popolazione fortemente impoverita. Ma in quel vuoto politico creato dalla guerra, le società europee raggiungono una nuova consapevolezza. My mind goes back to a meeting we had in a troop ship, and one lad got up. He said in the 30s we had mass unemployment. He said we don't have unemployment in wartime. He said if you can have full employment killing Germans, why can't you have full employment building homes, building houses, building schools, recruiting teachers, recruiting nurses, recruiting doctors? And that argument registered. The experience of the war taught people that when the state needs you to be organised collectively, in fact they'll force you into the army to be organised collectively, and you can be incredibly powerful, you can defeat fascism. And they came back imbued with that spirit of saying anything is possible. Beveridge, a Liberal, had been given the task of looking at the world after the war, and he identified 5 giants: poverty, unemployment, illness, and so on. Want must not be known again. Idleness. There must be no mass unemployment, the giant evil of only yesterday. Ignorance, says Sir William, no democracy can nowadays afford. Disease. The evil of disease must be overthrown. Squalor. No more generations must be stunted in squalor. The Beveridge Report shows how to begin overthrowing the 5 giant evils. It spurs us all to greater effort. If we can produce so much for war, much can be done for peace. Il rapporto Beveridge entrò a far parte dell'agenda politica del Partito Laburista, che nel 1945 vinse le elezioni nel Regno Unito. The Labour Party's great victory shows that the country is ready for a new policy to face new world conditions. That it believes that Labour has the right policy and also has the men to carry it out. Se in Inghilterra cambiano semplicemente gli equilibri politici, in Francia, Italia e Germania, invece, vengono redatte nuove costituzioni. Il liberismo veniva considerato la causa degli squilibri che creava e quindi teorie nuove, la teoria keynesiana, regolarono la società. La regolarono sulla base del fatto che gran parte dell'impianto
del modello economico keynesiano fu recepito nelle Costituzioni, in vari modi. Poi insomma, diciamo in Inghilterra, dove non c'è una Costituzione scritta rigida, ci fu il famoso rapporto Beveridge, però insomma la società iniziò un po' a ricontrattare gli equilibri. Questo però fu uno smacco tremendo. Uno smacco tremendo a cui diciamo, l'anima liberista del capitalismo, che pressoché totalitaria, però insomma, era disposta a continuare a fare concessioni nel secondo dopoguerra del Novecento, dopo la Seconda Guerra Mondiale, perché c'erano i carri armati di Stalin, perché c'era cioè il blocco sovietico, la cortina di ferro, e allora il liberismo, se si fosse rivelato di nuovo nel suo tentativo di controllare la società nelle forme precedenti, avrebbe scatenato una reazione non soltanto diciamo, di instabilità sociale, ma di vera e propria rivoluzione. La presa sul popolo che i partiti socialisti e comunisti avevano nell'immediato dopoguerra e il gigante sovietico ormai alle porte dell'Europa sbilanciarono gli equilibri politici. Le costituzioni del dopoguerra, infatti, attestavano un cambio d'epoca, iniziato 10 anni prima col New Deal negli Stati Uniti. Lo Stato, democratico, che interviene nell'economia per lo sviluppo e il benessere dell'intera collettività. La Costituzione italiana del 1948 è forse il trattato sociale più evoluto che l'umanità abbia scritto, ed essa è, più delle altre, condizionata dal modello keynesiano. I suoi diritti fondamentali, infatti, non possono essere garantiti che dalla spesa di Stato. La Costituzione, in realtà, non è mai stata applicata veramente. Gli anni 60 e 70 videro dure lotte nelle piazze e nelle fabbriche. Le democrazie, così come scrissero anche gli autori di The Crisis of Democracy, in quegli anni erano impetuose e i lavoratori ottenevano diritti insperati fino a pochi anni prima. A metà anni 70, altre nazioni si liberarono da nuove e vecchie dittature. In Portogallo, Grecia e Spagna vengono redatte nuove costituzioni dal forte contenuto sociale. L'Europa, nei 30 anni che seguirono la guerra, si conquistò l'appellativo di continente dei diritti. In un certo senso si fece buon viso al cattivo gioco e quindi si continuò nella concessione al modello keynesiano, alle costituzioni democratiche, alla creazione dei diritti sociali, quindi alla redistribuzione, alla società pluriclasse, cioè a un potere politico che era condiviso, in cui la classe politica aveva la funzione di mediazione, non solo di rappresentanza degli interessi economicamente prevalenti, ma di mediazione fra le varie classi economiche o sociali, che si voglia dire. All'inizio degli anni 70 il capitalismo stava davvero cambiando faccia. Il sistema keynesiano adottato dai governi e i diritti sociali guadagnati dai popoli stavano spingendo tutto l'Occidente verso un nuovo assetto sociale, dove povertà e miseria lasciavano spazio alla formazione di una nuova classe economica, la classe media. Le masse, sempre più ricche e potenti, non sarebbero mai più state ricattabili come prima. Però rimase sempre latente l'idea di un ritorno, di una rivincita, e questa aspirazione trova poi dei riferimenti culturali proprio negli economisti neoliberisti, che hanno vari filoni, ma diciamo il principale, quello che più ha avuto influenza, è stato quello della scuola austriaca di von Mises e von Hayek, che a sua volta, per varie vicissitudini che adesso sarebbe lungo ripercorrere, ha un'influenza diretta enorme sulla scuola di Chicago, cioè sul monetarismo che si viene incarnato in Friedman. Quando si trova diciamo, la percezione che c'è un allentamento della capacità di deterrenza del blocco sovietico, no? Una sorta di continua tensione, per cui si cercava di far implodere questo sistema, e poi ci si riuscì in effetti,
inizia il tentativo di recuperare tutto il terreno perso. In 1980, a friend of mine did something of rare importance that some historians might miss. Dr. Milton Friedman, a scientist, a careful thinker, and a great teacher, first presented his TV series, Free to Choose. His TV series was about choices, risks, freedom, equality, and making a better future for all of us. In 1976, the 200th birthday of our nation, Milton Friedman won the Nobel Prize, Peace Prize, in economics. 200 years earlier, in the same year as the Declaration of Independence, Adam Smith, the Scotsman, published a book titled The Wealth of Nations. The United States was the first country to apply the ideas in Adam Smith's book. Those ideas have led to our prosperity and given us our freedom. In Free to Choose, Milton Friedman shows us how those ideas can help us today. Allora, questi cosa fanno? Vogliono riportare la macchina indietro e dire: questa economia sociale non ci va bene, ha dato troppo potere al popolo, troppo potere ai consumatori, troppo potere alle famiglie, l'idea dello Stato sociale è un'aberrazione, lo Stato, e questo è il punto numero uno del neoliberismo, si è ingrandito troppo, è pesante, è enorme, è potente, ha l'esercito, ha il Parlamento sovrano, ha la moneta all'infinito, quindi un potere economico che nessun privato potrà mai avere. Questo Stato deve ridursi. E infatti il dogma numero uno del neoliberismo è rimpicciolire lo Stato, praticamente farlo scomparire dalla scena. In reference to talking about government's role in a free society, you mentioned some of the market failures, and I think that you may have just passed over one that is of utmost importance, and that is of poverty. And in prefacing my question, I'd like to refer to what President Kennedy said, that if a free society cannot help the many who are poor, it cannot save the few who are rich. And to say that, well, we are a government of the people, and when there is a large sector of the people who are hurting, perhaps it is the responsibility of this government of the people to help out. Well, my question is regarding how free are the poor, how free are the unemployed, and how free are those people who are disadvantaged? Right. And so in reference to that, right, what is government's role? Sure. First of all, I'm glad to see one vote for the poor. First of all, the government doesn't have any responsibility. People have responsibility. This building doesn't have responsibility. You and I have responsibility. People have responsibility. Second, the question is, how can we as people exercise our responsibility toward our fellow man most effectively? That's the problem. So far as poverty is concerned, there has never in history been a more effective machine for eliminating poverty than the free enterprise system and the free market. The period in the period in which you had the greatest improvement in the lot of the ordinary man was the period of the 19th and early 20th century. Those of us in this room are the heirs of that. We benefited from the way in which our parents and our grandparents were able to come here. And by virtue of the freedom that was offered to them, were able to make a better life for themselves and them and us. But next, if you look at the real problems of poverty and denial of freedom to people in this country, almost every single one of them is a result of government action and would be eliminated if you eliminated the bad government failures. Le teorie della scuola austriaca e successivamente di Chicago danno nuova linfa alle aspirazioni dell'elite. È infatti dagli studi di Hayek e Friedman che l'ideologia del lasciateci fare prende il nome di neoliberismo. Milton Friedman ha la possibilità di spiegare questa visione del mondo in numerose conferenze, dibattiti accademici, talk show televisivi e persino una serie TV. On this side of the border, people are free not only in the marketplace, but in all their lives. They are free to say what they want, to write what they want, to do pretty much as they please.
Not so over there. That is why people in China who cannot get permission to leave go to desperate lengths to escape. They risk their lives in the process. Many lose their lives, but that doesn't keep others from following. Some are attracted by the higher material standard of life in Hong Kong, but more by the natural human desire to be free. Hong Kong is very far from utopia. It has its slums, its crime, its desperately poor people. But the people are free. That's, after all, why so many of them have come here, despite having to live in leaky houseboats in one of Hong Kong's many small harbors. Here, they have the freedom and the opportunity to better themselves, to improve their lot, and many succeed. Ask yourself what it is that assures these garment workers in Hong Kong a good wage. Not high by Western standards, but high enough to enable them to live far better than most people in the world. It's not government or trade unions that do it. These workers do well because there's competition for their labor and skills. When a businessman faces trouble, a market threatens to disappear, or a new competitor arises, there are two things he can do. He can turn to the government for a tariff or a quota or some other restriction on competition, or he can adjust and adapt. In Hong Kong, the first option is closed. Hong Kong is too dependent on foreign trade so that the government has simply had to adopt a policy of complete non-interference. That's tough on some individuals, but it's extremely healthy for the society as a whole. Only the businessmen who can adapt, who are flexible and adjustable, survive, and they create good employment opportunities for the rest. Da questo estratto si possono comprendere i concetti chiave del neoliberismo. Non esistono diritti acquisiti: casa, salute, educazione e lavoro. Ogni individuo se li deve guadagnare sul mercato. I lavoratori sono cellule individuali in competizione fra loro. Ognuno verrà ricompensato in base alla sua produttività. A decidere gli investimenti devono essere gli uomini d'affari e le imprese, più abili per natura. La ricchezza deve colare dall'alto verso il basso. La condizione è che Stato e sindacati non debbano interferire e la società si muoverà verso un ordine naturale, l'ordine dei mercati. A un certo punto si è pensato che di dare praticamente il voto ai mercati, sì, il voto ai mercati, cioè di sottrarlo ai cittadini. Cioè i cittadini non sono più coloro i quali debbono decidere della bontà o meno delle scelte anche di politica economica del proprio paese, ma bensì sono i mercati che decidono. Perché? Perché c'è questa presunzione che è una corrente di pensiero neoliberista che dice che i mercati si autoregolano, mentre invece non è assolutamente vero che i mercati si autoregolano, perché questo principio significa di fatto che lo Stato non deve assolutamente intervenire, non deve interferire nei meccanismi di mercato, perché il mercato trova, bene o male, il suo giusto equilibrio, mentre invece abbiamo visto allo stato dei fatti che i mercati non solo non trovano i giusti equilibri, ma addirittura creano dei problemi così grossi dove poi lo Stato deve intervenire a supporto. Misconoscendo i fondamentali dell'economia, della macroeconomia, che poi sono quelli keynesiani, perché la macroeconomia liberista non esiste. Il liberismo sbaglia perché vuole applicare alla macroeconomia, quindi allo Stato, quindi ai grandi cifre, eccetera, i criteri della gestione aziendale. Quindi vorrebbe che tutto fosse aziendalizzato e questo non regge alla critica della storia. Se le teorie economiche classiche e quelle keynesiane elaborano i loro principi studiando la realtà, quelle neoclassiche, invece, adattano la realtà ai loro principi. Il libero mercato potrebbe funzionare,
ma in un sistema di concorrenza perfetta. In una società dove le persone hanno tutte gli stessi mezzi, le stesse informazioni, la stessa ricchezza, la stessa condizione sociale. L'idea che contraddistingue il neoliberismo è quella secondo cui l'azione della banca centrale non deve essere finalizzata alla creazione di occupazione, il governo deve ridurre il più possibile il deficit pubblico e in generale lo Stato deve ridurre le proprie dimensioni complessive rispetto al resto dell'economia. Ed inoltre è necessario che lo Stato abbandoni tutta una serie di settori nei quali magari operava attraverso massicci processi di dismissione e di privatizzazione. Loro ritengono che se io non sottraggo risorse al privato, questo sarà indotto a spendere e a investire di più, perché avrà aspettative di avere una maggiore disponibilità di spesa e quindi tutti tenderanno a consumare o a investire di più, l'effetto spiazzamento, no? E quindi questo indurrebbe una maggior crescita, perché mentre se quelle risorse sono prese dallo Stato sono utilizzate in maniera inefficiente, se quelle stessa quantità di risorse, di ricchezza viene lasciata in mano al privato, il privato sarà automaticamente in grado di usarla in maniera più efficiente. Ma questa è una teoria puramente ipotetica, non si è mai verificato nella storia, neanche quando i neoclassici teorizzavano per la prima volta questo. Per quanto riguarda il largo processo di privatizzazione in Italia negli anni 90, l'Italia negli anni 90 ha realizzato il record mondiale di privatizzazioni dopo il Regno Unito. Ebbene, un bilancio oggi possiamo farlo di quel massiccio processo di privatizzazioni, stando a quella che è la conclusione a cui è giunta la Corte dei Conti. Le privatizzazioni hanno determinato un forte incremento dei costi ed un grande guadagno per i cosiddetti mediatori, cioè di tutte quelle banche d'affari e di quegli intermediari che si sono frapposti tra acquirenti e venditori all'atto appunto delle operazioni di dismissione. Ed infine, paradossalmente, le privatizzazioni molto spesso hanno determinato, contrariamente alla vulgata, contrariamente all'ideologia dominante, un aumento delle tariffe. Ecco, il caso italiano è un caso, per esempio, in cui noi rileviamo come tutta l'ideologia della privatizzazione come fattore di efficienza, ebbene, non abbia trovato riscontri attendibili nei dati. Che il debito pubblico debba essere affidato ai mercati e non possa essere soggetto all'intervento del Tesoro tramite la Banca Centrale che deve rispondere alle indicazioni del governo, del Tesoro di ciascun paese. L'idea della deflazione come obiettivo permanente, o meglio della deflazione, del controllo dell'inflazione come obiettivo permanente, è questa idea di fondo, questa ostilità, l'idea che il debito pubblico, quindi lo Stato debba essere reso un debitore di diritto comune come un qualsiasi altro soggetto economico e quindi si debba rivolgere ai mercati, non possa stampare moneta perché stampando moneta fa aumentare l'inflazione, cosa che non è diciamo, mai stata non è riscontrabile, tuttora si continua a dover confutare questa idea. Un'ideologia economica che dice in sostanza questo: lo Stato deve smettere di usare la moneta, la sua arma, il suo cannone numero uno, la sua potenza arma di fuoco numero uno per l'economia sociale. Deve smettere di usare la moneta. E come hanno fatto a convincere gli Stati? Si sono inventati dei dogmi, delle paure, dei fantasmi inesistenti con i quali hanno paralizzato la politica e l'opinione pubblica. Hanno inventato il dogma e il fantasma del debito pubblico. Lo Stato spende troppo, si crea il debito pubblico che è il debito dei cittadini. Ci hanno creduto tutti, questa cosa è completamente falsa, perché il debito pubblico è una spesa di Stato che è il credito dei cittadini, non è il debito dei cittadini e non lo sarà mai per i prossimi 2 milioni di anni, ma hanno convinto tutti che il debito pubblico è il debito dei cittadini, tutti si sono prese paura dello Stato che spende. Hanno inventato il fantasma dell'inflazione.
Se lo Stato spende per i beni sociali, per la sanità, per le pensioni, ci sarà l'inflazione. L'inflazione vuol dire che andiamo tutti a comprare il pane con le carriole, hanno preso il fantasma della Repubblica di Weimar, l'hanno sventolato su tutti i giornali da tutte le parti e ovviamente hanno creato questo terrorismo. L'inflazione è un fantasma. Vi do un dato: Giappone, America, Inghilterra e la stessa BCE stanno tentando da anni con tutti i loro mezzi di creare inflazione e non ci stanno riuscendo. Ma i neoliberisti hanno convinto le opinioni pubbliche e i politici che l'inflazione è un mostro e lo Stato non deve spendere. Quindi via il denaro dai servizi sociali, dalle pensioni, dagli stipendi pubblici, eccetera. La tesi dominante, la tesi neoliberista, è che la flessibilità dei contratti di lavoro, la precarizzazione permettono di aumentare i livelli di occupazione, perché secondo i neoliberisti, se i contratti sono flessibili, poi gli imprenditori dovrebbero essere incentivati ad accrescere i livelli di occupazione, dovrebbero essere incentivati maggiormente ad assumere. Beh, in realtà, se guardiamo ancora una volta i dati, se guardiamo ancora una volta le verifiche empiriche che sono state realizzate nell'arco di oltre un ventennio su questo tema, ebbene noi ci rendiamo conto che non è possibile stabilire nessuna correlazione tra l'aumento della precarizzazione del lavoro e l'aumento dell'occupazione. A questa conclusione è giunta niente di meno che l'OCSE, che è stata propugnatrice delle tesi liberiste in maniera più convinta, più determinata, ha portato avanti una serie di ricerche empiriche nel tentativo di dimostrare che la flessibilità del lavoro determinasse più occupazione e non ci è riuscita. Queste ricerche empiriche hanno prodotto in realtà risultati contrastanti con la dottrina. Lo stesso capo economista del Fondo Monetario Internazionale, Olivier Blanchard, nel 2006 riconobbe appunto che non è possibile stabilire nessuna relazione tra maggiore precarietà e maggiore occupazione. Quindi, come dire, gli stessi vertici, in qualche modo, delle istituzioni economiche mondiali, difensori, sostenitori di una dottrina che potremmo definire neoliberista, in realtà hanno riconosciuto che nell'idea che più occupazione possa essere determinata da maggiore precarietà, in realtà è un'idea che non trova riscontri. Nella loro concezione non è escluso, per esempio, un sussidio a coloro che vengono portati fuori dal mondo del lavoro. Per esempio, il concetto di reddito di cittadinanza è presente in Hayek e quindi, in un certo senso, il processo economico più aggressivamente neoliberista non esclude il fatto che si possa poi andare ad aiutare il più disagiato, ma lo fa sempre con una vocazione di classe, profondamente classista. Cioè si preferisce che una persona stia a casa e che non abbia lavoro e che magari però gode di un sussidio monetario, piuttosto che avere quella persona all'interno del posto di lavoro. Il motivo è politico, non è economico. Perché escludendo tutta questa serie di persone dal mondo del lavoro, io li escludo anche dalla capacità decisionale in merito al cosa, al quanto e al come produrre. E di conseguenza lascio questa decisione nelle mani di pochi. E se si vuole reagire, contestare queste politiche, non lo si deve fare semplicemente dal lato economico, cioè non si deve spiegare soltanto che economicamente non funzionano, perché di per sé non è sufficiente per capire perché esistono. Esistono per eliminare una fascia crescente della popolazione dalla capacità decisionale. Quando non si ha un lavoro ma si è sussidiati, non si è pienamente cittadini. E di conseguenza, anche se io mangio, vivo, sopravvivo, eccetera, io non partecipo al processo democratico pienamente. Questo pensiero economico dominante che vede nel capitale il benefattore dell'umanità, purché sia assolutamente privo di lasciato libero da qualsiasi vincolo, questo ha voluto dire media, ha voluto dire grandi giornali, ha voluto dire televisione, non parliamone, ha voluto dire insegnamenti universitari. Da 30 anni nei corsi di economia dell'università diciamo che tra il 90 e il 95% insegnano teorie economiche neoliberali. Anche dopo che la crisi dal 2007-2008
ha preso severamente a bacchettate queste teorie. Questa rivalsa neoliberista che ha rimpicciolito gli stati, ha sconfitto l'economia classica per l'interesse pubblico, ha pagato, perché sono ovviamente i grandi capitali della finanza che stanno dietro, ha pagato i giornalisti, ha pagato le televisioni, ha pagato gli intellettuali, ha pagato le università, ma di questo noi abbiamo le prove. Un Karl Brunner, grandissimo nome economico del neoliberismo del XX secolo, l'ha detto a una conferenza nel 1976, se non mi sbaglio, a Bremen in Germania, ha detto dobbiamo conquistare le università, conquistare gli editori dei libri di testo d'economia, pagare i nostri autori perché dicono quello che diciamo noi. La controffensiva partita nelle università e nei cosiddetti think tanks, i serbatori del pensiero, già negli anni 50 e 60. I Chicago Boys, di cui Milton Friedman è stato il rappresentante più noto. Già a partire dagli anni 50, in clima di guerra fredda, un programma governativo statunitense, nato per contrastare i socialismi in Sud America, inizia a finanziare scambi di studenti di economia con l'Università di Chicago. Milton Friedman e i suoi hanno così la possibilità di indottrinare centinaia di economisti, che tornavano nei loro paesi nella speranza di poter influenzare le scelte economiche dei propri governi. L'esperimento dei cosiddetti Chicago Boys fu tentato in diversi stati del Sud America, ma solo in uno ci furono le condizioni favorevoli per sperimentare i loro studi: il Cile, sotto il regime di Augusto Pinochet. Nel 1971, 2 anni prima della sua ascesa, Unidad Popular, la coalizione della sinistra cilena guidata da Salvador Allende, vince le elezioni. Il suo programma prevede la nazionalizzazione delle materie prime e dei servizi primari alla popolazione, l'incremento dei salari, il blocco dei prezzi sui beni di consumo e la partecipazione dei lavoratori nella gestione delle industrie statali. Il progetto di Allende è volto alla realizzazione di un socialismo democratico e il suo compimento può sconvolgere gli equilibri politici ed económicos di tutto il mundo. A fines del año 72, Allende habló en las Naciones Unidas no solo para denunciar la hostilidad de Estados Unidos, sino para señalar algo mucho peor: la falta de control sobre las multinacionales y su papel nefasto. Era el capítulo anterior del neoliberalismo que hoy domina el mundo. Estamos frente a un verdadero conflicto frontal sobre las grandes corporaciones transnacionales y los estados. Estos aparecen interferidos en sus decisiones fundamentales, políticas, económicas y militares por organizaciones globales que no dependen de ningún estado y que en la suma de sus actividades no responden ni están fiscalizadas por ningún parlamento, por ninguna institución representativa del interés colectivo. En una palabra, es toda la estructura política del mundo la che sta siendo socavata. Allende denuncia l'attività delle multinazionali americane che in Cile e nel resto del Sud America sfruttano lavoro e materie prime. L'attuazione del programma di Unidad Popular spazzerebbe via ogni possibilità per il business americano di sfruttare lavoro e risorse sul territorio cileno. Ma il Cile rappresenta una minaccia anche oltre la cortina di ferro. I vertici del Partito Comunista Sovietico non sostennero mai pienamente Allende e il suo partito. L'esempio di un socialismo democratico avrebbe fatto crollare le basi del loro sistema di potere. È soprattutto l'esempio di Allende a spaventare il potere. Il Cile sarebbe stato un modello da seguire per gli altri stati e avrebbe potuto innescare una reazione a catena in tutto il Sud America. Il progetto di Allende doveva essere fermato sul nascere. Contro il Cile si scatena una vera e propria guerra economica.
guidata dagli Stati Uniti. Ma il governo di Unidad Popular resiste e il consenso presso il popolo cileno continua a crescere. Sin tener carne de mártir, no daré un paso atrás y que lo sepan. Dejaré la moneda cuando cumpla el mandato que el pueblo me diera. No tengo otra alternativa. Solo acribillándome a balazos podrán impedirme voluntad que hacer cumplir el programa del pueblo. L'11 settembre. I nemici della libertà compirono un atto di guerra contro il nostro paese. Alle prime luci dell'alba, truppe corazzate avanzarono contro il nostro palazzo presidenziale. Allende, i suoi ministri e consiglieri erano all'interno. Allende non fuggì mentre il Palazzo della Moneda veniva bombardato. Tienen la fuerza, podrán avasallar, pero no se detienen los procesos sociales, ni con el crimen, ni con la fuerza. La historia es nuestra y la hacen los pueblos. ¡Viva Chile! ¡Viva el pueblo! ¡Vivan los trabajadores! Fu assassinato. Il colpo di Stato fu capitanato dal generale Pinochet, ma appoggiato e sostenuto dal governo americano e dalla CIA. Dopo la durissima repressione sul popolo cileno, Pinochet doveva ora restituire il favore a chi lo aveva aiutato a prendere il potere. La richiesta è semplice: richiamare in patria i Chicago Boys di Milton Friedman. I laureati di Chicago occuperanno tutte le posizioni chiave per governare l'economia cilena: il Ministero dell'Economia, della Finanza, la Banca Centrale, oltre che cattedre universitarie e redazioni dei giornali. Le riforme imposte furono durissime e attuabili solo da una brutale dittatura. Il neoliberismo riconsegna il Cile nelle mani del business americano, interrompendo il grande sviluppo economico e sociale che il governo Allende stava portando avanti. Le sue idee e le sue azioni, però, lasciano alla storia un grande esempio e le sue parole, in pochi anni, diventano profezie. Las grandes empresas transnacionales no solo atentan contra los intereses genuinos de los países en desarrollo, sino que su acción avasalladora e incontrolada se da también en los países industrializados donde se asientan. Es nuestra confianza en nosotros lo que incrementa nuestra fe en los grandes valores de la humanidad y en la certeza de que esos valores tendrán que prevalecer, no podrán ser destruidos. Quando Allende tenne questo discorso, il potere delle multinazionali non era che una briciola di quello che è oggi. A metà anni 70, negli Stati Uniti e in Europa, le democrazie erano sempre più partecipate. I partiti socialisti e comunisti avevano un grande consenso popolare e le lotte sindacali, decise e risolute, coinvolgevano tutti i lavoratori. Se ci sarà occupazione ci sarà anche da parte nostra. Notte e giorno se è il caso, ma tutti quanti insieme.
Non ho problemi. Allievi, le donne in cucina, lavoreranno duro, in officina. Per imporre politiche neoliberiste bisognava necessariamente aggirare l'ostacolo, ovvero influenzare l'opinione pubblica con un lento e lungo lavoro di infiltrazione in ogni luogo che consentisse di trasmettere quelle idee. Le università e i mezzi di comunicazione furono i bersagli principali. Per infiltrarsi nella politica, però, serviva qualcosa di più. Nascono e si diffondono in quegli anni i cosiddetti think tanks, autentici serbatoi di pensiero dove formare colletti bianchi da inserire in posizioni di potere nelle istituzioni. Quando a metà anni 70 una crisi petrolifera, dovuta alla chiusura dei rubinetti da parte dei paesi produttori, fa impennare l'inflazione in tutto l'Occidente, il sistema keynesiano non riesce più a garantire lo stesso grado di sviluppo degli anni precedenti. Per chi lavorò un'intera vita per abbattere quel sistema, quello fu il momento della ribalta. Nel 74, Friedrich von Hayek vince il Nobel per l'economia e nel 76 il premio andò nelle mani di Milton Friedman. Milton Friedman. I am very sorry for this incident. It could have been worse. Da quel momento passarono poco più di 2 anni prima che le idee di Friedman trovassero luogo nel Parlamento e nel governo di un paese democratico. Nel 1979 Margaret Thatcher vince le elezioni in Gran Bretagna. Anche se la società inglese reagisce fortemente alle sue politiche, il processo è iniziato e, come diceva la stessa Thatcher, non esiste alternativa. You turn if you want to. The ladies not for turning. There's actually a really interesting exchange between Friedrich von Hayek and Margaret Thatcher that I quote in The Shock Doctrine, where Friedrich von Hayek said, I have just come back from Chile, it's wonderful what Pinochet has done, and he's describing this fantastic experiment in neoliberalism, and says, I think you should do this too. And Hayek was a mentor of Margaret Thatcher's. And she wrote him back quite a stern reply, and she said, these types of policies are incompatible with a constitutional democracy. What saved Margaret Thatcher's career as a politician, what got her reelected, was the Falklands War. And she literally said, we won the war abroad and now we must win the war at home. And the war at home was a war against trade unions. And she was explicitly referring to the coal miners. And in an extraordinarily violent way, the Thatcher government just beat down that union. It was some of the most violent attacks on trade union in the Western world. 2 anni dopo la vittoria della Thatcher nel Regno Unito, fu il turno di Ronald Reagan negli Stati Uniti. Vincere le elezioni fu un gioco da ragazzi per un ex attore di Hollywood, soprattutto perché nessuno dei suoi film fu finanziato come la sua campagna elettorale. Per portare il neoliberismo negli Stati Uniti serviva un attore. E chi meglio di un attore avrebbe potuto leggere un copione come questo? We suffer from the longest and one of the worst sustained inflations in our national history. For decades, we have piled deficit upon deficit, mortgaging our future and our children's future for the temporary convenience of the present. In this present crisis, government is not the solution to our problem. Government is the problem. It is time to check and reverse the growth of government, which shows signs of... Le intenzioni politiche del governo Reagan furono subito chiare, così come chiare furono quelle di Margaret Thatcher. Let us never forget this fundamental truth. The state has no source of money other than the money people earn themselves. If the state wishes to spend more,
It can do so only by borrowing your savings or by taxing you more. And it's no good thinking that someone else will pay. That someone else is you. There is no such thing as public money. There is only taxpayers' money. Margaret Thatcher e Ronald Reagan presiedono i rispettivi governi per quasi tutti gli anni '80. Introducono riforme che abbattono i diritti sociali conquistati nei decenni precedenti e trasformano profondamente la società. Tornano a formarsi grosse sacche di povertà e, come a inizio Novecento, elite sempre più ricche acquisiscono un immenso potere globale. Il governo Reagan riprende immediatamente la politica colonialista che il precedente governo Carter stava attenuando. Per questo nuovo colonialismo non servono navi da guerra e truppe d'occupazione. Per depredare le risorse di una nazione e mantenerla in stato di miseria, basta usare la trappola del debito. Le armi sono i dollari del Fondo Monetario Internazionale e le ricette economiche neoliberiste. Ma capita a volte che qualcuno non ci sta. Eccone qua un altro. Hai una maglietta con il marchio della Levi's, quindi fai pubblicità alla Levi's. Certo, l'hanno fatta bene quella maglietta. La Levi's fa dei jeans molto belli, davvero. Ma è un prodotto americano e tu non sei americano, non sei uno di San Francisco. E lì c'è scritto San Francisco. E allora? Almeno ti pagano, perché se non ti pagano non ha senso. E quell'altro lì in fondo, quello che prima ha fatto una domanda, Harvard. Ma almeno sai dove sta? Certe volte non ci capisco più niente. Troppe stranezze, non vi pare? Ma pensate davvero che qui non sappiamo e possiamo fare delle belle magliette? Thomas Sankara vuole che gli abitanti del proprio paese, il Burkina Faso, possano beneficiare delle proprie risorse e consumare i beni che loro stessi producono. The job really was to identify countries that have resources our corporations covet, like oil, and then arrange huge loans to those countries through the World Bank or sister organizations. But the money never actually goes to the country. It goes to our own corporations to build big infrastructure projects in that country, power plants, industrial parks. Tecnici dell'assassinio. Sono stati loro a proporci i canali di finanziamento, i finanziatori, dicendoci che erano le cose giuste da fare per far decollare lo sviluppo del nostro paese, la crescita del nostro popolo e il suo benessere. Ci hanno presentato pacchi di dossier e prospetti finanziari allettanti. Erano elegantissimi quei dossier, ma ora ci ritroviamo indebitati per i prossimi 50, 60 anni e forse più. Cioè, siamo stati convinti a compromettere i nostri popoli per 50 anni e più. At some point we go back and we say, since you can't pay your debts, sell your oil or whatever the resource is real cheap to our corporations. Privatize everything. Sell your schools, your electricity systems, your water and sewage systems, everything to our corporations. And vote with us on the next United Nations vote and allow us to build a military base on your soil. That in the few cases where economic hitmen fail, the jackals come in and they either overthrow governments or assassinate leaders. And I had a personal experience where a couple of them, with Jaime Roldos, the democratically elected president of Ecuador, and Omar Torrijos, head of state of Panama, neither of them would succumb to these loans. They just wouldn't buy into this game, this system. They had tremendous integrity, and both of them were assassinated. Vogliono indietro tutti i soldi giocati. Ci dicono che altrimenti ci sarebbe la crisi. E invece no, signor Presidente. Hanno giocato. Ora possono anche perdere. Sono le regole del loro gioco. E la vita continuerà. Ma se il Burkina Faso resterà il solo a rifiutarsi di pagare, io non ci sarò alla prossima conferenza. Se invece avrò il sostegno di tutti voi, sostegno di cui avrò un gran bisogno, se saremo tutti uniti, potremo evitare di pagare e usare quindi le nostre risorse per lo sviluppo dei nostri paesi.
Sankara fu ucciso il 15 ottobre 1987. La mano che impugnò la pistola fu quella del suo ex amico, il generale Blaise Compaoré, che con il benestare dei governi Reagan e Mitterrand prese il suo posto al governo. Mentre il Burkina Faso e altri paesi in via di sviluppo vengono di nuovo sottomessi dagli interessi delle elite occidentali, il neoliberismo continua la sua carica in ogni angolo del mondo, anche dove non ti aspetteresti mai. Deng Xiaoping, il nuovo leader del Partito Comunista Cinese, viene improvvisamente affascinato dalle idee di Friedman. In Cina è ancora celebre la sua frase: dobbiamo permettere a pochi uomini di arricchirsi, così che tutti gli altri poi ne beneficeranno. Ma a fine anni '80 si arriva a un vero punto di svolta nella storia. Mr. Gorbachev, tear down this wall. La Germania viene riunificata e l'Unione Sovietica, invece, sta per dissolversi. Oltre il muro, ad attendere i russi, non c'erano libertà e democrazia, né quel capitalismo dal volto umano che tutti si aspettavano. Alla vigilia delle prime elezioni democratiche in Russia dopo 80 anni di regime, il settimanale inglese L'Economist intitolava un articolo spronando Gorbaciov a seguire il modello cileno di Pinochet. E il Washington Post gli fece eco, pubblicando un articolo in cui addirittura si legge che un'economia, per funzionare, ha bisogno di mercati liberi, ma non di persone libere. L'intero apparato industriale dell'ex Unione Sovietica viene privatizzato. Negli anni seguenti, la Russia sprofonda così velocemente nella miseria e nella povertà più abietta che l'aspettativa di vita dei russi scende di quasi 10 anni. Una vera, autentica e poco raccontata catastrofe sociale. Il neoliberismo, in meno di 20 anni, passò dai libri e dalle teorie di Hayek e Friedman alle decisioni della maggioranza dei governi al mondo. No, non in tutto il mondo. Il vecchio continente, con le sue costituzioni, ancora resisteva. Nessun assedio avrebbe fatto crollare le sue mura. Per conquistarlo serviva un inganno.